Il luogo, seppur riservato alla stessa abitazione della Premier, non è stato sufficiente a trovare la quadra. Clima di grande cordialità al termine della cena dei 4 del centro-destra per delineare le mappe delle candidature delle regioni al voto in ottobre. Perché una cosa è certa, le regionali si svolgeranno tra fine settembre e fine novembre, non ci sarà Election Day. Le Marche hanno già deciso la data, il 28 e 29 settembre, altre 5 le regioni interessate dal rinnovo di presidente e consigli. La Toscana orientata ad ottobre, poi Veneto e Campania a fine novembre, Puglia e Valle d'Aosta. Sono punti emersi al termine dell'incontro tra Massimiliano Fedriga, presidente del Friuli Venezia Giulia, ma anche presidente della Conferenza delle Regioni, e la stessa Giorgia Meloni, incontro a Palazzo Chigi che ha preceduto la cena tra i leader di partito di maggioranza. Una cena che non ha definito i tanto attesi nomi, con tanto di rinvio alla prossima settimana. Si profila l'ipotesi del candidato leghista in Veneto. Il nome più gettonato sarebbe Alberto Stefani, attuale segretario veneto della Lega, che libererebbe così anche il posto in Parlamento da deputato che potrebbe essere occupato da Zaia, in attesa di un ruolo nell'esecutivo nel 2027. Il governatore uscente insiste sulla lista civica a suo nome, non è un caso di lesa maestà, dichiara, ma un dovere verso i veneti che lo hanno votato attraverso una lista che ha raccolto più voti alle scorse consultazioni della lista Lega. Ma la lista Zaia non piacerebbe alla Meloni, presidente leghista, ma senza i supporter di Zaia, Fratelli d'Italia sicuramente avrebbe più margine d'azione nel futuro governo della regione. Ma si è ancora nell'alveo delle ipotesi e delle strategie suggerite. Nel frattempo sembra arenarsi la riforma dell'autonomia, anche se il ministro Roberto Calderoli sostiene che la trattativa sulle materie non LEP con le prime intese previste a settembre procede. Pronto anche il disegno di legge sui LEP, i livelli essenziali delle prestazioni, e Calderoli assicura: non mollo.